Il treno regionale veloce 4429 di Trenitalia delle ore 18:32 per Lecce e in partenza del binario Monopoli, Fasano, San Diego del Milano, informiamo che il personale dell'Istituto di ricerca RT Scenari Lozza, incaricato da Rete Ferroviaria Italiana, effettuerà alcune brevi interviste per un'indagine di mercato. RT ringrazia per la collaborazione. Informiamo che il personale di CSA Research, il treno Intercity 607 di Trenitalia, proveniente da Ancona e diretto a Lecce, delle ore 19:02, è in arrivo al binario 1. Attenzione! Allontanarsi dalla linea gialla. Ferma a Polignano a Mare, Monopoli, Fasano, Ostuni, Brindisi. La prima classe è in testa al treno. Attenzione! Invitiamo a non sostare lungo i percorsi infantili dedicati al passaggio delle persone con disabilità visiva. Il treno regionale 4356 Trenitalia delle ore 19:05 per Foggia e in partenza dal binario 7. Invece che dal binario 6. Ferma a Montella, Vicenza, Talento, Milano, La Rossa 8809 di Trenitalia, proveniente da Ancona e diretto a Lecce, delle ore 19:31, è in arrivo al binario 1. Attenzione! Allontanarsi dalla linea gialla. Ferma a Brindisi. Il treno regionale 23556 di Trenitalia delle ore 19:40 per Reggio e in partenza dal binario 3. Che è delle stazioni. Il treno regionale 2358 Trenitalia delle ore 19:40 per Rimini e in partenza dal binario 2. Attenzione! Avvisiamo che la circolazione dei treni tra Ravenna e Rimini e tra Bologna e Rimini è soppressa per danni dovuti al maltempo anche per l'intera giornata di domani. I treni da per Milano, Bologna, potranno subire ritardi, variazioni o cancellazioni. Non sarà garantita la prosecuzione del viaggio. Ulteriori info sui canali web. Cesena, Forlì, Faenza. Il treno Intercity notte
notte 7:55 di Trenitalia proveniente da Milano Centrale e diretto a Lecce delle ore 7:44 è in arrivo in ritardo al binario 1. Attenzione! Allontanarsi dalla linea gialla. La prima classe è al centro del treno. Su questo treno è disponibile il servizio urgente. Su questo treno è disponibile il servizio lento. Al binario 1. Attenzione! Allontanarsi dalla linea gialla. La prima classe è al centro del treno. Su questo treno è disponibile il servizio urgente. Su questo treno è disponibile il servizio lento. Il treno Intercity notte 7:55 di Trenitalia delle ore 7:40 proveniente da Milano Centrale e diretto a Lecce è in arrivo al binario 1. Attenzione! Allontanarsi dalla linea gialla. La prima classe è al centro del treno. Su questo treno è disponibile il servizio urgente. Su questo treno è disponibile il servizio lento. Invece che dal binario 1. Il treno regionale 23.533 di Trenitalia delle ore 13:20 per Bassano è in partenza in ritardo dal binario 4. Invece che dal binario 1. San Pietro Vernotto, Squizzano, Treduzzi. Annuncio ritardo. Il treno Intercity 703 di Trenitalia delle ore 13:54 proveniente da Roma Termini arriverà con un ritardo previsto di 30 minuti. Trenitalia oggi arriva fino a Luna, non fermarsi di Pavia, Fano, Pesaro, Regione, Rimini, Cesena, Forlì, Faenza.
Wednesday, train circulation is severely disrupted with slowdowns and probable reductions of high-speed trains and rescheduling of regional trains with interruption of circulation in the railway. Bologna, Rimini, Ferrara, Rimini, Bacino, di Ravenna. correctly. Continuation of travel is not guaranteed. In relazione all'aggravarsi delle condizioni meteo in atto nella regione Emilia-Romagna, la circolazione dei treni è fortemente perturbata con rallentamenti e possibili riduzioni dell'offerta commerciale del segmento AV e riprogrammazione dell'offerta commerciale per il segmento regionale. La circolazione è sospesa sulle linee Bologna, Rimini, Ferrara, Rimini, Bacino di Ravenna, Porrettana. Non si assicura la prosecuzione del viaggio con attestamento dei treni in opportune stazioni. Il treno straordinario espresso 758 di Trenitalia delle ore 21:15 proveniente da Lecce e diretto a Milano Centrale è in arrivo al binario 4. Attenzione! Allontanarsi dalla linea gialla. La prima classe al centro del treno su questo treno è disponibile in servizio Concette. Su questo treno è disponibile in servizio netto. Sunday, May 21st, due to infrastructure upgrading works in Venezia Junction, trains from Venezia Santa Lucia will be subject to variations, cancellations, or replacements by buses. A shuttle train service will be scheduled between Venezia Santa Lucia and Venezia Mestre. More information on the websites or from customer service staff and ticket offices. Cancellazione treno. Il treno Intercity 609 di Trenitalia, previsto in arrivo da Bologna Centrale e diretto a Lecce, alle ore 21:09, oggi non è stato effettuato.
Il treno straordinario espresso 752 di Trenitalia delle ore 21:45 per Milano Centrale è in partenza dal binario 3. Ferma a Moltetta, disceglie Trani, Barletta, Foggia, Termoli, Pescara Centrale, San Benedetto del Tronto, Ancona, Trottola Cortona, Bologna Centrale, Modena, Reggio Emilia, Parma, Piacenza. Bologna, Rimini, Ferrara, Rimini, Bacino di Ravenna, Porrettana. Non si assicura la prosecuzione del viaggio con attestamento dei treni in opportune stazioni. Il treno alta velocità Frecciarossa 8811 di Trenitalia, proveniente da Milano Centrale e diretto a Lecce, delle ore 20:47, arriverà con un ritardo previsto di 110 minuti, diversamente da quanto già annunciato. Annuncio ritardo. Il treno alta velocità Frecciarossa 88. Attenzione! Treno in arrivo al binario 8. Allontanarsi dalla linea gialla. Il treno straordinario espresso 754 di Trenitalia, proveniente da Lecce e diretto a Torino Portanuova, delle ore 22:10, è in arrivo al binario 3. Attenzione! Allontanarsi dalla linea gialla. Ferma a Barletta, Foggia, Pescara Centrale, Ancona, Bologna Centrale, Piacenza, Voghera, Tortona, Alessandria, Asti, Torino Viterbo. La prima classe al centro del treno. Su questo treno è disponibile il servizio lucente. Su questo treno è disponibile il servizio metro. Con un ritardo previsto di 45 minuti. Annuncio ritardo. Il treno alta velocità Frecciarossa 8811 di Trenitalia, proveniente da Milano Centrale e diretto a Lecce, delle ore 20:47, arriverà con un ritardo previsto.
treno straordinario espresso 88405 di Trenitalia, proveniente da Milano Centrale e diretto a Lecce, delle ore 10:28, è in arrivo in ritardo al binario 1. Attenzione! Allontanarsi dalla linea gialla. Ferma a Monopoli, Fasano, Ostuni, Brindisi. La prima classe è al centro del treno. Su questo treno è disponibile il servizio cuccette. Su questo treno è disponibile il servizio letto. Per Lecce partirà dal binario 4, invece che dal binario 1. Il treno regionale veloce 4405 di Trenitalia delle ore 10, invece quella della linea gialla. Ferma a Barletta, Foggia, Bologna Centrale, Reggio Emilia Umedio Padana, Milano Rogoredo, Milano Porta Garibaldi, Torino Cordasusa. Oggi ferma anche Roma Prenestina, Roma Tiburtina. I livelli executive business sono in coda al treno. Il treno regionale 4407 di Trenitalia delle ore 13:32 per Lecce è in partenza dal binario 4. Ferma a Maricuna Brenta, Maricuna Brenta, Monopoli, Fasano, Ostuni, Carmiglia, Brindisi, San Diego del Nord, Scuzzano, attenzione! Allontanarsi dalla linea gialla. I livelli executive business sono in coda. Annuncio di tanto. Il treno straordinario espresso 88407 di Trenitalia, proveniente da Torino Portanova e diretto a Lecce, delle ore 11:09, arriverà al binario. Il treno regionale 23528 di Trenitalia, proveniente da Fasano e diretto a Barletta, delle ore 13:40, è in arrivo al binario 10, invece che al binario 3. Attenzione! Allontanarsi dalla linea gialla. Ferma in tutte le stazioni. Proveniente da Torino Portanova e diretto a Lecce, delle ore 11:09, è in arrivo al binario 1. Attenzione! Allontanarsi dalla linea gialla. Ferma a Polignano a Mare, Monopoli, Fasano, Ostuni, Brindisi. La prima classe è al centro del treno. Questo treno è Your attention, please. We inform that Saturday, May 20th, and Sunday, May 21st, due to maintenance works, some high-speed trains will experience delays, variations, or cancellations. More information on the websites or from customer service staff and ticket offices. Il treno Intercity 614 di Trenitalia delle ore 13:32
della legge e diretto da Ancona e in arrivo al binario 4. Attenzione! Allontanarsi dalla linea gialla. La prima classe intesa a treno. Attenzione! Avvisiamo che dal 15 al 21 maggio, per lavori di potenziamento infrastrutturale nel nodo di Venezia, i treni da Venezia a Santa Lucia subiranno variazioni, cancellazioni o sostituzioni con bus. È previsto un servizio di treni navetta da Venezia a Santa Lucia e Venezia Mestre. Maggiori informazioni sui siti web o presso il personale di assistenza a clienti e le biglietterie. Annuncio ritardo. Il treno straordinario espresso 35-565 di Trenitalia delle ore 9:29 proveniente da Milano Centrale e diretto a Lecce arriverà con un ritardo previsto di 220 minuti. Il treno straordinario espresso 35-565 di Trenitalia delle ore 9:29 proveniente da Milano Centrale e diretto a Lecce è in arrivo al binario 4. Attenzione! Allontanarsi dalla linea gialla. La prima classe è al centro del treno. Su questo treno è disponibile il servizio Cuccette. Su questo treno è disponibile il servizio letto. Il treno regionale 43-19 per Foggia è in partenza dal binario 5. Firme in tutte le stazioni.
straordinario espresso 88407 di Trenitalia, proveniente da Torino Portanuova e diretto a Lecce, delle ore 11:19, è in arrivo in ritardo al binario 1. Attenzione! Allontanarsi dalla linea gialla. Cinque, 6, 5 di Trenitalia, delle ore 9:40 per Lecce, mattina. Gioia del Colle, Taranto, Francavilla Fontana, Brindisi. La prima classe al centro del treno su questo classe al centro del treno. Su questo treno è disponibile il servizio Cuccette. Su questo treno è disponibile il servizio letto. Il treno straordinario Intercity 88405 di Trenitalia, proveniente da Milano Centrale e diretto a Lecce, delle ore 10:40, è in arrivo in ritardo al binario 1. Attenzione! Allontanarsi dalla linea gialla. Ferma a Monopoli, Fasano, Ostuni, Brindisi. La prima classe è al centro del treno. Su questo treno è disponibile il servizio Cuccette. Su questo treno è disponibile il servizio letto. 3. Attenzione! Allontanarsi dalla linea gialla. Ferma in tutte le stazioni. Il treno Intercity 612 di Trenitalia, delle ore 11:43, proveniente da Lecce.
Lecce e diretto a Ancona, è in arrivo al binario 4. Attenzione! Allontanarsi dalla linea gialla. La prima classe è in testa al treno. to Lecce, with a scheduled departure at 11:30 Bonner, is now arriving delayed. Il treno straordinario Intercity 88407 di Trenitalia, proveniente da Torino Portanuova e diretto a Lecce delle ore 11:31, è in arrivo in ritardo al binario 1. Attenzione! Allontanarsi dalla linea gialla. Ferma a Monopoli, Fasano, Ostuni, Brindisi. La prima classe